questo è il video inutile che hai tentato decollo vai cecco lampeggia lampeggia questa porco dio sto facciando 0-0-0 partito è attivo il video? si partito, guarda un po' lampeggia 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 si lampeggia oi i i i i i i i i Oh no, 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 no che bello schioni porca madonna corcetto cazzo vai oddio lo metto sotto perché sto continuando a filmare corrado quante sono le c'è la mamma sono i tv mamma sono i tv no tu non sei escluso daglie porco dio vaffanculo non mi lascio leggere maniato no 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 Gaccia! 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 Vai Willy, vai Willy, vai Willy! Gaccia! Gaccia! William, cosa ci dici del tuo nuovo stile? dai buonasera a tutti signori e signori questo è tutto quello funny game c'è un trucco in la busta c'è un piccione morto adesso lo spodreremo no ma che cazzo non lo vedrai mai vabbè c'è un piccione morto la mezza l'accendino che non da me l'ha preso l'unico che non pia forza sbrigati sbrigati fai piavare poi sboccovi te no ma là dentro pia aria ma non pia vento eccolo piccione splante porco dio è una macchina no vabbè dimorizia da un piccione ma sono in generale c'è freddo? no non scoppia no no stava a pagliare c'è freddo l'orchestra tentato decollo oh l'orchestra tentato decollo prego ma è messere tu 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 C'hanno preso quei malati! Si porco dio! Attentato Recollo 2013, freddo cane, supportate! E' sbrullato bene? Si! Guarda qua qui! Guarda là! Che stifo! Ciocchiamo il calcio Gio! C'hai una moto del merda, buttala al secchio! Giorgio, c'hai una moto del merda! Ma Forcella, sta moto è come quella del Giorgio! La devi buttare! Arsiezzio! Buttala! Buttala! Scusa! Vergognate! Vergognate! Se sei vergognato avresti buttare secondo me! Regà! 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 Dira a Forcella che c'ha una moto del merda! C'ha una moto del merda a Forcella! Grazie elles! Grazie! Sfraz-se! Sfraz-se! Sfraz-se!